Buondì, ragazzi, buonasera. Ragazzi, mi sento felice. Felice di che cosa? Innanzitutto perché ho fatto anche un po' anche di riposo, perché non sono stato bene questi giorni, quindi ho fatto un po' di pausa, una settimana che sono stato fermo dalla mia produzione che avevo fatto, che era l'ultimo, era Moturpino. Quindi salirò nella ruota panoramica, ragazzi. Quindi io, ragazzi, non vi lascio far aspettare tutto il mio discorso che vi sto parlando, ci vediamo direttamente a Cagliari e quindi vi vedrete un sacco di cose belle, vedrete Cagliari tutta dall'alto, tutta notturna, e sarà una shakerita, ragazzi, una shakerita, e quindi, ragazzi, io vi lascio, mettetevi i sedere nella sedia, mangiatevi uno snack, un popcorn, una Coca-Cola, eccetera, e guardate questa meraviglia di questa ruota, ok? Allora sì, vi saluto, che sta arrivando il 41 e vi porto a Cagliari. Ci vediamo a Cagliari, ragazzi. Ciao, let's go! Non deve essere anche lì sono andato vieni Gabriele, me la racconta ci per essere contattati, ci stai spaziando. Vai qua, fermo. Perché? Dobbiamo andare a prendere. Siamo arrivati a Cagliari e con la ruota panoramica illuminata in questa giornata notturna delle ore 11 e 15. E qui c'è il tabellone come sarebbe la ruota. Allora si chiama City Ace, si chiama. E quindi allora vediamo un po', altezza 55 metri, poi dimensione alla base 25 x 21 metri,
superficie alla base 525 metri, peso totale 220.000 kg. Ma stai scherzando? Qui numero di cabina 36, 34 standard. Allora il biglietto vediamo quanto costa. Penso 10 euro. Ho sentito almeno 10 euro. Finalmente una ruota panoramica qui a Cagliari hanno fatto. Dicono che quella più grande è quella che si trova a Londra. E quindi vediamo questa qua quanto sarà alta. Se è alta 55 metri, pensa a quello di Londra. Comunque magnifico. Ok, sono appena arrivato, ragazzi. Adesso devo pagare il biglietto, fra poco dovrei fare solo una piccola fila per entrare dentro per vedere com'è Cagliari dall'alto. Cioè di cui si vede Cagliari dall'alto, ragazzi. Allora basta che vi iscrivete nel mio canale, se vi una segna e via, vai, vado. Una solo e un biglietto. Metterci la mascherina. Purtroppo il Covid è così, controlli al massimo. Per evitare assembramenti nel rispetto della normativa Covid, lavoriamo affinché il nostro divertimento avvenga nella massima sicurezza. Welcome to CTI. Stiamo entrando, Grazie. Come sta andando, ragazzi? Benvenuti in ruota panoramica. Benvenuti sulla CTI, l'elegante ruota turistica che dalla sua imponente altezza permette di ammirare la città da un punto di vista diverso ed emozionante. La maestosa struttura è dotata di 36 cabine completamente chiuse, di cui una riservata ai diversamente abili ed una VIP, fino a 198 passeggeri a bordo, alta circa 55 metri ed una massa complessiva di 220 tonnellate. CTI è quel quid in grado di arricchire lo skyline della città, dalla quale scattare foto e video meravigliosi. Non so, grazie, respiro. Dall'altezza panoramica è possibile ammirare la città di Cagliari e poter vivere singolari emozioni, ammirando attraverso la bellezza del capoluogo sardo una città racchiusa tra l'azzurro del mare e le rocce del Caraibi. Ma quale azzurro? Sei tutto buio! La storia millenaria, la cui fondazione è tutto nero del divino Aristeo, un dio dispensatore di pace e prosperità che secondo la leggenda decise di insegnare l'arte della civiltà ad una terra così prospera e rigogliosa. È bello, guardate quanto è alta! Quanto è alta? Quanto è alto? Le macchine quanto sono piccole, sembrano delle micro machine. Ma perché si è sceso di nuovo? Ci sono gli spiriti maligni che collega il castello alla città bassa. Lo si vede un mazza! La Signora di Bonaria, Spegna la luce. cattedrale di Santa Maria, le torri dell'Elefante e San Pancrazio, la città dei musei che raduna la Pinacoteca Nazionale, il Museo Archeologico Nazionale con le preziose testimonianze dell'epoca nuragica, il Museo Etnografico, la Galleria Comunale d'Arte e Palazzo di Città, che ospita ogni anno interessanti. Ragazzi, sono qui da solo, senza nessuno, Andrew Pepper qui nella ruota panoramica di Cagliari, per la prima volta. Sul promontorio di Santo Guardate che bello! L'informazione è legata ad una Guardate che bello battaglia Cagliari! Cagliari Castello! Forever! Ora di nuovo si è accesa di nuovo, si accava di luce. Puoi spegnere questa luce? Per cortesia! Basta! Guardate quanta... che bella! Il castello di Cagliari. Guardate qui. Welcome to CTI. C'è il... ragazzi, qui c'è il corso,
il porto di Cagliari con la nave Moby Cargo. Guardate quanto è alto! Guardate che bello! Non ci posso credere. Se qualcuno voleva venire con me, lo potevo anche invitare a fare questa produzione nella ruota panoramica. Ma invece come al solito nessuno non vuole venire con me. Ma perché? E il Pepe del Monte ci va lo stesso. Guarda, di nuovo sta luce. Ma mi sta spiegando scaldoni. Svegli! Of 100 tons CTI is that qui. Guardate che bello! Ora siamo proprio in altissimo, ragazzi! Siamo in cima! Però adesso stiamo scendendo! Che pacco! Che pacca! Che pacco, guardate! Che bello Cagliari! Castello! Sardinia! Let's go! Beh ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto, mettete un bellissimo like, iscrivetevi nel mio canale di Pepe, esploratore di Misteri Sardegna, Indiana Jones, ok? Ah no, non è ancora finito mi sembra. C'è un altro giro! C'è un altro giro! Ma per fortuna! Penso che passasse solo un altro giro! Invece questa è già la seconda! Ma che bello! Se avete notato si è acceso di nuovo la luce. Ma mannaggia quanto mi sta facendo incazzare a me questa luce! La vuoi spegnere questa luce? Let yourself be enchanted by the beauty of the pedestrian cycle path that connects the part of Cagliari to the entrance of the Regional Natural Park, Volontatus Saline. Sì. Through the first open air contemporary art. Ecco. You won't be able to do without following the path that takes you The path that take the promontory of Sant'Elia. Salve ragazzi! Salve! Lucifero and Non si girano, non si gira nessuno. Recall the history of the city working among the monuments and archaeological ruins of the Che city. bella! Allora ragazzi, chi non sboccia non goccia, qui dentro questa gabbina, se si sgancia questa cosa parto nello spazio, perché sembra la nevicella Saiyan. Siamo tornati di nuovo, mi sa che ci faccio una bella foto, mi faccio e quindi ragazzi torno subito 5 minuti e ritorno, non so se farò un altro giro, meglio così. Ok ragazzi, sono appena sceso dalla City Ace. City Ace paranormale, certo. City Ace, ruota panoramica di Cagliari, e quindi vi ho fatto vedere tutto quello che potevo. Ha tutto rovinato quella luce che si accendeva e si spegneva, perché c'erano delle presenze paranormali, c'erano, e su questa cosa non ero da solo, ero in compagnia con una presenza che c'era là dentro. Comunque ragazzi, quello che avete visto dentro in quella ruota non c'era niente di che. Cagliari è sempre uguale, non cambia niente. Scusate, posso passare? Grazie. Bravo zio, grande, visto? Le macchine si fermano appena fa una squartata di dantidi. Quello là passando sulle strisce pedonali mentre le persone che devono passare. Quindi allora ragazzi, io vi saluto su questa mia produzione che ho fatto alla ruota panoramica di City Ace. Se vi è piaciuto mettete un bellissimo like e iscrivetevi nel mio canale, come vi ho sempre detto, nel gruppo Indiana Jones Sardegna, e ci vediamo alla prossima produzione, ok? Un saluto grande da Dottor John e ci vediamo alla prossima produzione. Ok ragazzi, e ci vediamo alla prossima. Ciao!